Nel primo numero di Telt at Work, lo ricorderete, abbiamo provato a ragionare con il mondo del calcio come outsider. Questa volta ci rivolgiamo all'arte e all'arte contemporanea in particolare come straordinario strumento di comunicazione tra città, popoli e culture. Tout à fait, et d'ailleurs je suis particulièrement heureuse que nous puissions le faire grâce à la vision et au témoignage de deux très grandes dames de l'art qui ont fait des villes de Lyon et de Turin des villes dédiées à l'émergence de jeunes artistes, des villes d'inspiration et de créativité permanente. Penchons-nous maintenant sur un aspect important des relations entre les villes de Lyon et de Turin, leur passion commune pour l'art. Pour cela, nous sommes partis à la rencontre de deux dames à la tête de prestigieuses institutions culturelles. Tout d'abord, Estelle Pagès. Estelle Pagès est directrice de l'ENSAB, vieille institution lyonnaise historiquement dédiée depuis le XVIIe siècle à l'enseignement des beaux-arts. Même si l'école a su se réinventer au cours des siècles, jusqu'à s'ouvrir à de nouvelles disciplines, comme le design, comme nous l'explique sa directrice. Au fur et à mesure du temps, l'école a une belle histoire parce elle a voyagé, si je puis dire, dans la ville de Lyon, ayant occupé différents endroits. Et d'ailleurs, même à une époque, comme beaucoup des écoles des beaux-arts, elle s'est située tout à fait à grande proximité de l'actuel Palais Saint-Pierre, qui est aujourd'hui donc le musée des Beaux-Arts de Lyon. Par définition, les artistes, et ce depuis le voyage initiatique en Italie, comme vous le savez, était un voyage absolument déterminant dans la vie des artistes, et la relation finalement entre Paris et Rome, je dirais, a joué une relation en fait très clairement entre Lyon e Turin. L'arte contemporanea è uno strumento meraviglioso, fondamentale per capire il momento in cui viviamo, per capire il nostro tempo. Gli artisti con le loro opere ci raccontano la vita, non ci danno delle risposte, ma ci mettono nella situazione di porci delle domande. Quindi l'arte contemporanea è utile per tutti noi, ci apre il mondo ed è proprio per questo che sin da quando ho iniziato a collezionare ho sentito il desiderio di partecipare in modo più attivo al mondo dell'arte contemporanea. Des proximités aussi, on le sent assez bien dans l'architecture, dans des ambiances de ville. Et donc, il y a quelque chose qui est de l'ordre d'une forme de, entre guillemets, ce que je vais appeler non seulement d'amitié, mais aussi de cousinage. Lione e Torino sono due città molto simili, ma sono anche due città attente alla cultura contemporanea. A Lione vi è un bellissimo museo, il Musée d'Art Contemporain, ma anche l'Institut d'Art Contemporain. Vi sono momenti importanti come la Biennale d'Arte Contemporanea, la Biennale di Danza, vi sono le luci d'artista, sia nella città di Lione che nella città di Torino. E a Lione vi è una scuola, l'École Nationale Supérieure des Beaux-Arts, che è stata per me una scuola di grande importanza, in quanto Georges Kepenekien mi invitò alcuni anni fa, nel 2011, ad entrare a far parte del consiglio di amministrazione. Ho così avuto modo di conoscere meglio la scuola, gli insegnanti e soprattutto la direttrice Estelle Pagès, con la quale abbiamo un incredibile e ottimo rapporto che continua nel tempo. E fra gli altri progetti, insieme all'ENSBA, ogni anno invitiamo qui a Torino un giovane artista che ha appena terminato il suo post-diploma art ed è qui a Torino per realizzare una mostra e presentare i suoi lavori. Le lien avec la Fondation Sandretto est absolument déterminant parce qu'il permet aussi, et il continuera, je l'espère, et c'est le travail qu'on va engager maintenant avec ma direction et avec Patricia, qui est déjà très envie de connaître les suites de ce fameux post-diplôme. Torino è geograficamente decentrata, pochi sono i collegamenti aerei e quindi il collegamento ferroviario è davvero essenziale e fondamentale. Permetterà a Torino di non essere solo più un capolinea, ma un luogo di sosta facile da raggiungere e una località su un asse che unirà
orizzontalmente e verticalmente i paesi europei. Quindi un luogo importante, un luogo di passaggio, un luogo non solo per l'economia, ma anche importante per la cultura. Permetterà agli artisti di muoversi, di viaggiare e alla gente di vedere più arte e più cultura.